I pantolini marroni fanno bella figura E gli occhioli da sole, molto nuovi, benissimo Mi piace la sua marietta, tu devi metersi una carnetta Mi piace la sua marietta, tu devi metersi una marietta Acqua insalata? No, niente La sua marietta è domani Vogliamo fare bella figura Lo devo toccare? Devi lavare e lavare i tuoi capelli Certo, subito regina Io sono la migliore stilista di domani Bisogna speciare il pezzo Moltissima fame stilista Almeno i miei scarti non solo dell'anno 2010 Tu sei la antiana stilista Odio il lavoro, io mi licenzo Non senti Non senti Non senti Non senti Non senti